Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Siamo Opera Sua. Spero dopo la condividete a tutti e farete iscrivere tutti i vostri amici al mio canale YouTube Savinotesse attivando la campanellina delle notifiche. Considerazioni sulla poesia. Nel mare del silenzio si alza una voce per creare l'universo ricco di pace e amore. Siamo Opera Sua del Signore Onnipotente. Siamo stati creati e insieme a noi ha creato l'universo. Tutto questo insieme di cose che ci circondano, di bellezze da vedere, da visitare ha creato anche tutta la coordinazione degli effetti morali e sacri per farci ragionare, riflettere e creare appunto idee personali. Siamo Opera Sua ed è geloso di noi. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Siamo Opera Sua. Nel mare del silenzio si alzò una voce per creare l'universo ricco di pace e amore. Siamo stati creati dal Signore Onnipotente, benedetti e redenti dalla sua mano potente. Siamo Opera Sua e per Lui viviamo sulla terra. Siamo i figli della vita e con gioia seguiremo la saggezza. Saremo sempre da Lui amati perché Opera lieta e divina, di bontà redenti e circondati, come Opera limpida e pura. Grazie e spero la condividerete a tutti. Arrivederci. Grazie a tutti.